150, stai a destra per Arrai Sinistra 3, Vallamenti. Grazie. 20, 15, 10, 5, 4, 3, 2, 1, vai 150, stai a destra per Arrai Sinistra 3, Vallamenti. 150, al cartello sfioro sinistro doppio, per sfioro destro, per al cartello sinistra 3 doppia, 3 doppia, 150 al piro, destra 4, destra 4, per sinistra 3 doppia, 3 doppia, sfioro destro lungo, 200 al piro, tornante sinistro, 50, tornante destro, sfioro sinistro, 150 al piro, tornante sinistro, tornante sinistro, per tornante destro, 20, destra 4, per al giallo sinistra 3, sinistra 3 al giallo, 100 al piro, tornante sinistro, 50, tornante destro, 50, destra 3, per sinistra 4 apre, 150, alla freccia sfioro destro, 150, molta attenzione al piro, stacca sinistra 4, sinistra 4, per subito destra 4, occhio qua, subito destra 4, 50, al cartello sinistra 3 tieni, 3 tieni, per destra 4 diventa 5, 5 tieni, chiude, 4 diventa 5, tieni, chiude, 50, sfioro destro, per sinistro, occhio, per destro, 50 al giallo, tornante sinistro, subito destra 3, destra 3, sfioro sinistro, tranquillo, per destro, per sinistra 4, sinistra 4, sfioro destro, per sinistra 4, subito tornante destro, subito tornante destro, sfioro sinistro, per destro, per sinistra 3, subito destra 4, 4, sfioro sinistro, per destro, 50, sfioro sinistro, per destro, 50, al cartello sfioro sinistro, per al piro tornante destro, bravissimo, 50, sfioro sinistro, per destro 100, sfioro destro 50, al piro tornante sinistro, per sinistro sinistro, per destra 3, per al piro molta attenzione, sinistra 5, al piro 100, al piro destra 5, chiude, al piro 5, chiude, 20, sinistra 3, tieni, 3, tieni, sfioro destro per tornante sinistro, 150, al piro destra 4, 50, al piro sinistra 5, stai tranquillo adesso, sinistra 5, sfioro destro, per sinistro, per sinistro, al cartello 20, stai a sinistra per tornante destro, stai a sinistra per tornante destro, sfioro sinistro, vai, per destro, per sinistro, per al piro destra 5, tieni, destra 5, tieni, 50, al piro tornante sinistro, Tornante a sinistro, 150, albiro sinistra 4, sinistra 4, subito destra 4, stai in campana qua, subito destra 4, in campana ti ho detto, in campana, sinistra 4, 50 destra 4, gira gira, gira gira, tranquillo, per sinistra 4, sinistra 4, 4, sfiora destro, per sinistro 50, tornante destro, più tranquillo che stai, fai bene, 100, sfiora destro, per sinistro, per destra 4, subito sinistra 4, gira, 4 gira tienila questa, 4 gira tienila, 50, tornante sinistro, 50, albiro tornante destro, taglia sporco, taglia sporco, per sinistra 4, sfiora destro, per sinistro 20, tornante destro, sinistro 20, tornante destro, grazie a tutti